Vedo, vedo, vedo solo la parte finale, ma vedo. 15 10 5 Vai, sinistra 3, vai, 100 Destra-sinistra 5 E 100 Albiri, là in fondo, tornante destro 70 Tornante sinistro 100 Destra 5 30 Stacca, tornante destro 30 Sinistra 5 30 Albiri, tornante sinistro 40 Destra 5 Per sinistra 4, tieni In destra 4, lascia E subito stacca, tornante destro In sinistra 5 In destra 5, 30 Albiri, tornante sinistro Per destra 5, lunga Alla cappella, sinistra 5 30 E destra 5 50 Albiri, destra 2 Lunga gira E subito Sinistra 3, vai Per destra-sinistra 5 50 E albiri, tornante sinistro E albiri, tornante sinistro 30 In sinistra 5 In sinistra 5 Subito destra 3 Vai Occhio all'interno 50 Ritarda Destra 3, tieni E subito sinistra 2 Per destra 2 40 Era a destra 1 Gira questa Destra 1, gira E subito a sinistra 5 Lascia E diventa 1 50 Destra 1, gira 20 Sinistra 3, stringi Per Al cartello Destra 3, lunga E subito Sinistra 3, lunga Chiude il muro In destra 4 Occhio all'interno 30 E a rosa Destra 2, tieni Entriamo nella chicane Entri a destra 3 elementi Sinistra 5, vai 50 Ai cartelli Sinistra 2 E subito a destra 5 70 Sinistra 4 50 Array Tornante sinistro 50 Tornante destro lungo E subito sinistra 5 Lunga Lascia Per ai birri Sinistra 5 70 Destra 3, vai No Per chicane Entri a sinistra Solo un elemento Sinistra 5, due tempi tieni 30 30 Destra 5, 50 Albiri Sinistra 4 100 Array Sinistra 5, due tempi 50 E albiri Destra 2, due tempi 100 100 Sinistri Sinistra 4, vai In destra 5 E subito a sinistra 3 20 Sinistra 3 Secca tieni E subito a destra 2 Gira 20 Sinistra 4, vai 50 Affine rail Sinistra 3, vai Per destra 4 No 50 E frena Destra 5 Subito a sinistra 2 Gira Apre 30 Sinistra 5 Tieni Per destra 5 50 E stacca chicane Entra a sinistra 3 elementi Sinistra 30 Sinistra 5 50 E ritarda a destra 4 50 Array Sinistra 5 Per Sinistra 5 Coraggio Lunga 2 tempi 50 E destra 4 Tieni E subito a sinistra 3 Vai In destra 5 E 70 Alla casa Destra 3 Lunga E subito a sinistra 4 No In destra 5 Tieni E subito Tornante sinistro Per destra 5 E lascia E subito a destra 5 Tieni Per alla chiesa Sinistra 4 In destra 4 30 Frena Albiri Destra 2 Lunga 30 Ritarda Sinistra 4 20 E destra 4 E subito diventa 2 Vai 40 Sinistra 5 Sinistra 5 E ritarda Sinistra 4 Lunga Al blu Apre In destra 3 E subito Destra 3 Taglia E subito a sinistra 2 Vai 30 Frena Sinistra E subito Tornante destro 70 Ritarda A destra Trattieni E subito Tornante sinistro 30 E destra Sinistra 5 50 Sinistra 5 Subito Frena Albiri Sinistra 2 E fine 2 Sous-titra 5 Sous-titra 5 Sous-titra 5 Sous-titra 5